Oh, ciao a tutti, io sono la Garona e questa è la prima volta che gioco a Minecraft e faccio un vero video. Oh, è la primissima volta che ci gioco, non so come funziona. Ma vorrò provarci. Prima di tutto voglio costruire una casa. Qual è il materiale più utile? Oh sì, lo so, la roccia nera. Oh sì, costruiamo una cosa, allora questo qui, questo qui, questo qui, questo qui, questo qui. Oh no, questo qui, questo va qui. E questo va qui. Oh, non so molto bene come si gioca, ma che bello costruire. Wow, che bella casa. Ma dov'è la porta? Ah, è qui dentro. Oh, questo è cosa mia. Oh, no, mettici blocco. Oh, poi voglio provare a fare una decorazione. E adesso la porta. Questo qui cos'è? Una botola? Questa è una porta che usiamo la botola. Una porta perfetta per me. Una, due, no. Oh, ecco. Entriamo in casa. Aruraruro. Che bella. Perché non posso più uscire ora? Fammi uscire. Oh. Ho capito, devo mettere una in quel modo e una così. Ecco. Cosa perfetta. Ora posso entrare. Aruraruro. E facendo così esco. Vedete che bella casa, vero? È una cosa magnifica. Mettiamo l'arredamento e l'arredamento sarà... Dov'è? Ecco, questo è l'arredamento perfetto. Della bellissima caccherra. Oh, della bellissima terra sarà l'arredamento perfetto. Tradon questo è la tana della Garona. Oh, fammi uscire. Adesso voglio fare altro. Oh, questo mare è così brutto. Mettiamoci un po' di cose dentro. Tipo qui, tipo qui. Dai, mettiamoci tante cose, così diventa bello pulito. Oh, tadon. È pulito. No, non è affatto pulito. Non imitatemi a farlo. Oh, cagnolino! Oh, che bello, che cosa mangiano i cani? Ah, lo so, il pollo. Oh, vedi il pollo? Ah, cotto meglio. Tieni, mangia del pollo. No, non lo vuole. Oh, non devo dirlo lo stesso così. Non lo vuole. Allora cosa gli può piacere? Oh sì, certo. L'osso. Ti piace questo? Sì. Aru. Sì, ho dimesticato il mio primo cane. Oh sì. Dov'era casa mia? Mi sono persa. Devo fare la cuccia per il cane appena trovo casa. Eccola lì, la mia bella casa. Cane. Dov'è il cane? Devo stare in giro. Facciamogli la cuccia. Aruraru. Ecco, cuccia bellissima. Questa sì che è una cuccia bellissima per un cane. Oh sì, dove sei cagnolino mio? Cane, non lo vedo. Ah, eccoti. Vieni presto, torniamo a casa. Cagnolino, riesci a salire qua su, eccoti. Guarda, ti piace la nuova cuccia? Ti piace, vero? Ti piace? Sì, mi piace. Una mucca. Oh, ciao mucca. Oh, cos'è questo luogo? Oh, vuoi andare a vedere? Ok, ti libero la strada. Vai a vedere. Vai. Oh, ti stai divertendo lì sotto. Oh, che cosa c'è qui dentro? Oh, aspetta. Mm, mm. Cos'è quel suono? Oh, mi spavento. Scappo. Oh, mi scappare. Oh.
adesso devo provare a fare il portale. Per si farà così, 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 così. Poi serviranno. Sì, so cosa servono. Questo. Dove sono? Dove? Ah, questo. Così dovrebbe farsi il portale dell'end. O per un'altra dimensione. Aspetta. Proviamo. Ok, dovrebbe essersi acceso. Devo mettere solo le botole. No. Ah sì, so come si fa il portale per l'end. Guardate tutti attentamente. E poi servono teste di drago, quindi nella vanilla è praticamente possibile da fare. Bisogna trovarlo con fortuna. Bisogna fare così, questa piattaforma bellissima. E mettere le teste. Così, questa via. E fare una cosa così. E poi dargli fuoco. Oh sì, ha funzionato, avete visto? Ora, wow. Oh sì, nell'end. Ora dov'è il drago? Ma questo qui che logo è? Non è l'end. Oh, che bello. Che cos'è questo? È lava. Lava. Fuoco. Fuoco blu. Ho scoperto il fuoco blu. Avete visto che l'ho scoperto proprio io? Ho scoperto il fuoco blu. Sono una genia. Ho scoperto il fuoco blu. Sapevo che esisteva. Oh, perché fa il fuoco rosso però? Non ha senso. Perché non fa più? Ecco, fa di nuovo il fuoco blu ora. Lo fa solo raramente. Guardiamo un pochino di uova. Un fantasma, sì, lo schiaccio. Non è apparso. Allora proviamo un comando che voglio provarlo. Summon, e questo cos'è? Oh, si dovrebbe spawnare il portale per l'end. È arrivato un drago dall'end. Devo ammazzarlo. Dove è finito? Oh, vabbè. Oh, ha fatto un tunnel. Ti inseguirò fino a schiacciarti. Oh, ha creato un bel tunnel. Troppo lungo. Dove sei? Drago? È scappato. Dove? Dove? Non lo sento e non lo vedo. Ecco di qui. È scappato. Oh no. Lo sento ma non lo vedo. Aspetta, qui su continua ancora. Dove sei finito? Sei di qui? No. Sei di qui? Dov'è? È qua su, sono sicurissima. Sono sicurissima. Sarà qua su, sono sicurissima. Proviamo a spawnare il drago senza... Come non posso piazzare i blocchi? Allora spawniamo un altro portale. Ci sarà buggato. Oh, cosa? Oh, stavolta non mi scappi. Orruro. Devo ammazzarti, drago. Ehi, fermati. Ehi. Eccolo. Oh. Dove scappi? E cos'è questo comando? Oh, ci sono il drago. Oh no, dove? Devo assolutamente colpirlo, se no non muore. Oh, l'ho ucciso. Sì, avete visto tutti. E l'uovo non l'ha lasciato. Oh, vabbè, capirò un po' meglio Minecraft ora. Sono
una minatrice nata. Wow. Anche sotto la lava. Cioè, cosa? Ehi! Esperienza, che cosa sono quei pallini? Aiuto, aiuto, mi vogliono uccidere, devo tapparli. Sì. Che bello questo mondo. Ma preferisco casa mia. Riproviamo a far land. Sono sicuro che sia buggato. Oppure devo fare un altro modo. Ah no, le teste devo mettere, adesso finito nel nether. Ah, non è vero. So come fare il portale del nether, guardate tutti. Guardate attentamente. Serve questo tunnel dicendo quando in realtà è il nether. Lo dicono apposta per confondere. Fidatevi. Fidatevi della vostra carona preferita. Lo fate dall'interno e mettete questi pallini tondi che sembrano delle caramelle e tadam! Nether! E così nether, che cosa sono quelli? Cosa? Che ci fa il drago dell'end nel nether? Vabbè, devo distruggere tutti questi cristalli se voglio evocare il boss supremo. Arru, oh, arrura, distruzione ovunque. Arrura. Oh, che divertente giocare a Minecraft. È proprio bellissimo. Oh sì, visto, ve l'ho detto, dovete distruggerli. Così fate fuori questo boss, fate venire il vero boss. Perché è un bug. E se distruggete tutti, verrà il vero boss. Fidatevi della carona. Ecco, dov'è il vero boss ora? È vero, dobbiamo fare così per evocarlo. Ed ecco il nuovo boss che sta venendo. Oh, adesso dovrebbe essere spawnato lì. Ecco il nuovo boss, è super pericoloso. L'ho battuto? No, sta scappando. Oh. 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 Per batterlo dovete far andare nel portale. Aspettate un'idea. Se ci mettiamo una torcia sotto, forse lo battiamo subito. No, sarà fake, ma proviamoci. Che fake sarà? L'abbiamo battuto e l'abbiamo ottenuto. Il suo spawner. Oh sì. Ora ritorniamo nel mondo normale. Saltiamo tutto. E facciamo giorno voglio giorno. Ora, giorno. E facciamo per l'uovo un altare fatto di questa terra mischiato alla paia. Dov'è? No, come si chiama? Ah, è vero, una balla di fieno. Una balla di fieno, ok. Più questa zolla. Fate oro. E così, assicuratevi, lo alzate lì così, fate questo così, mettete l'uovo, fate oro, e dopo aver fatto così, mettete l'acqua, e facendo con l'acqua, tada, è tutto fatto. Oh, le torce si sono distrutte, ho sbagliato, allora non devono distruggerci le torce. Ah, è vero, vanno qua. E appena tutti questi diventeranno di questo colore, sbucherà il boss supremo, ma nostro amico. Infatti uscirà da questo uovo, prima era lui il boss. E ragazzi, spero che questo video della vostra carona preferita vi sia piaciuto. E adesso, allora, wow, ciao!